Pettine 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 Dove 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 Misurare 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 Pratica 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 Aderire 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 Male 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 Data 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 Amichevole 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 Forma Metà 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 Pettine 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 Dove Dove Misurare Misurare Pratica Pratica Aderire Aderire Male Male Data Data Amichevole Amichevole Forma Metà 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 Ombrello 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 Oceano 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 Al Oceano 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Dentro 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 fuga poteva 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 perdonare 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 ombrello oceano oceano condanna frase condanna frase un altro un altro favore favore mal di stomaco mal di stomaco dentro dentro fuga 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 poteva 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 perdonare perdonare due volte due volte due volte due volte due volte copia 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 timido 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 amaro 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 maniglia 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 servire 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 per favore per favore per favore per favore Per favore. Dovere. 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 Parete. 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 Gattino. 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 Due volte. Due volte. Copia. Copia. Timido. Timido. Amaro. Amaro. Maniglia. Maniglia. Servire. Servire. Per favore. Per favore. Dovere. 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 Parete. Parete. Gattino. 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 Confortevole. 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 Posare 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 Dimenticare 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 Ritorno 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 Mossa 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 Utile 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 Scusarsi Scusarsi Contro Appena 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 Sbucciare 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 Confortevole Confortevole Posare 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 Dimenticare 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 Ritorno Ritorno Mossa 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 Contro. Appena. Appena. Sbucciare. Sbucciare. Confuso. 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 Diligente. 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 Campo. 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 Dividere. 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 Coca-Cola. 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 Famoso. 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 Storia. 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 Arachide. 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 Soggetto. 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 Accanto. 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 Confuso. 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 Diligente. Diligente. Campo. Campo. Dividere. Dividere. Coca-Cola. Coca-Cola. Famoso. Famoso. Storia. Storia. Arachide. Arachide. Soggetto. Soggetto. Accanto. Accanto. Pacco. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Lamentarsi. Lamentarsi. Lamentarsi Lamentarsi Proprio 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 Noioso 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 Silenzioso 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 Tesoro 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 Passo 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 Lingua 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 Sposare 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 Vicino di casa. Lamentarsi. Lamentarsi. Proprio. Proprio. Noioso. Noioso. Silenzioso. Silenzioso. Tesoro. Tesoro. Passo. Passo. Lingua. Lingua. Sposare. Sposare. Diventare. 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 Costruire. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Dolce. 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 Strano. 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 Smussato. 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 Presto. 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 Dolore Cittadina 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 Cinese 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 Diventare Diventare Costruire Costruire Che cosa? Che cosa? Dolce Dolce Strano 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 Smussato Smussato Presto Presto Dolore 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 Cittadina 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 Cinese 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 Calma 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 Scalata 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 Diplomato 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 Guarbaroba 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 Splendere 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 Castello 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 Attraverso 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 Volere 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 Progettista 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 Apprezzare. Calma. Calma. Scalata. Scalata. Diplomato. Diplomato. Guarda roba. Guarda roba. Splendere. Splendere. Castello. Castello. Attraverso. Attraverso. Volere. Volere. Progettista. Progettista. Apprezzare. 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 Luminosa. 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 entrata entrata ricco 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 salta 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 movimento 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 hoe指 celebrare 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 stazione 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi corto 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 olio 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 luminosa luminosa entrata entrata ricco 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 salta salta movimento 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 celebrare celebrare stazione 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi corto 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 olio olio da qualche parte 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 università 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 Circo Vertiginoso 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 Comico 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 Ulteriore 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 Arrabbiato Niente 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 Vario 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 Università Università Circo Circo Vertiginoso Vertiginoso Comico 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 Ulteriore Ulteriore Arrabbiato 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 Niente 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 Vario Vario Di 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 Fronte Di Fronte Di Fronte Spiagge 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 LINGUAGIO Già CONTENERE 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 SECONDO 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 AMBULANZA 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 LISCIO LISCIO CHIODO CHIODO ASPETTARE ASPETTARE DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE GIA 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 CONTENERE CONTENERE SECONDO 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 AMBULANZA AMBULANZA LISCIO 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 CHIODO CHIODO ASPETTARE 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 SALDI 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 CONOSCERE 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 INGENIARE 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 Ingegnere? Metallo. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Velocemente. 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 Fiducia. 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 Crepa. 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 Capitale. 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 cerchio saldi conoscere ingegnere metallo mal di denti velocemente fiducia crepa capitale cerchio cerchio passaggio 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 tutti e due tutti e due al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori morto morto preferire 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 programma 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 prezioso prezioso miracolo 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 signore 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 ordine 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 passaggio passaggio Tutti e due Tutti e due Al di fuori Al di fuori Morto Morto Preferire Preferire Programma Programma Prezioso Prezioso Miracolo Miracolo Signore Signore Ordine Ordine Grido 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 Viaggio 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 Aspettarsi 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 Disegnare Odiare Odiare Giapponese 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 Avventura Avventura Abbraccio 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 Paio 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 Grido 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 Viaggio Viaggio Aspettarsi Aspettarsi Mercato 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 Disegnare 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 Odiare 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 Giapponese Giapponese Giappone Avventura Avventura Abbraccio Abbraccio Paio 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 Lagro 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 Museo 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 Di Mono Capo Din Alan Mief Numel Dom Sopra, linea zigzag, linea zigzag, linea zigzag, linea zigzag. Marmellata, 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 irritato, irritato, irritato. Irritato, persona, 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 persona. Differenza, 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 differenza. Differenza, straniero, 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 straniero. Lago, lago, museo, museo. Solo, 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 sopra, sopra, linea zigzag, linea zigzag. Marmellata, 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 irritato, irritato. Persona, persona, persona. Differenza, differenza. Straniero, straniero, straniero. Cucina, cucina, cucina. Palazzo, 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 palazzo. Crescere. Crescere. Crescere Crescere Classe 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 Elicottero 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 Premio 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 Escursioni A piedi Excursione A piedi Excursione A piedi Excursione A piedi se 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 pubblico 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 simpatico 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 cucina cucina palazzo palazzo crescere crescere classe classe tasse elicottero elicottero premio premio escursioni a piedi escursioni a piedi se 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 pubblico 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 simpatico simpatico deve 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 sangue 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 natura palestra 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 roccia appartenere appartenere aumentare coraggio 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 capace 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 minuscolo deve deve sangue palestra palestra roccia roccia appartenere appartenere aumentare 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 coraggio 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 proficio capace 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 Così. Così. Minuscolo. Minuscolo. Parecchi. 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 Stagno. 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 Noi. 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 Impaurito. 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 Grado. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Aspro. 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 Incidente. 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 Scegliere. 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 Ragazzo. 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 Parecchi. Parecchi. Stagno. Stagno. Noi. Noi. Impaurito. Impaurito. Grado. Grado. dietro. Dietro a. Dietro a. Aspro. Aspro. Incidente. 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 Scegliere. Scegliere. Ragazzo. Ragazzo. Marzo. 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 Bagno. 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 Natale. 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 Sparare. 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 Spazio. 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 Insegnare. Spazio. Insegnare. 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 Genere. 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 Desiderio. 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 Rumoroso. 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 Pesante. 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 Marzo. Marzo. Bagno. Bagno. Natale. Natale. Sparare. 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 Spazio. Spazio. Insegnare. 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 Genere. Genere. Desiderio. Desiderio. Rumoroso. Rumoroso. Pesante. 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 Maleducato. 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 Lotto. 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 Tradizionale. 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 tradizionale scambio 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 obiettivo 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 scogliattolo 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 sedersi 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 dito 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 meglio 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 contanti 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 maleducato maleducato lotto lotto tradizionale tradizionale scambio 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 obiettivo obiettivo abis scambio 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 modelle scambio scambio Dito Dito Meglio Meglio Contanti Contanti Raccogliere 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 Causa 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 Febbre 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 Linea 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 Soleggiato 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 Pure Pure. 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 Pezzo. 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 Significare. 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 Delizioso. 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 Gettare. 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 Raccogliere. Raccogliere. Causa. Causa. Febbre. Febbre. Linea. Linea. Soleggiato. Soleggiato. Pure. Pure. Pezzo. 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 Gettare Perficionare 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 Ottavo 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 Passatempo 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 Difficile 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 Tra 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 Bolla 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 Poesia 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 Insieme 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 Ignorare. Intelligente. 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 Perfezionare. Perfezionare. Ottavo. Ottavo. Passatempo. Passatempo. Difficile. Difficile. Tra. Tra. Bolla. Bolla. Poesia. Poesia. Insieme. Insieme. Ignorare. Ignorare. Intelligente. Intelligente. Fissare. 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 Quotidiano. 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 Durante. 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 durante globo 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 contare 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 teatro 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 discorso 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 passato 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 vacanza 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 creare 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 fissare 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 quotidiano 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 durante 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 globo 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 contare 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 teatro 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 capitano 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 angelo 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 potrebbe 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 credere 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 Pericoloso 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 Spazzare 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 Mai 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 Preferito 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 Regalo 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 Raccontare Capitano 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 Angelo Angelo Potrebbe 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 Credere Credere Pericoloso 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 preferito regalo drogheria drogheria perché fortunato fortunato dormire dormire primo primo in giro in giro in giro discutere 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 francese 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 tagli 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 tabli tagli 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 MENTE IN GIRO DISCUTERE FRANCESE TAGLIA STANCO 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 SALATO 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 ANCHE SE ANCHE SE ANCHE SE ANCHE SE AVVISO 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 PIGRO PIGRO FORNITURA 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 PACE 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 CAVATTA CRAVATTA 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 macchina citare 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 stanco stanco salato anche se avviso avviso pigro pigro fornitura fornitura pace pace cravatta cravatta macchina macchina citare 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 pensare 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 portare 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 vasto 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 disco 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 assistere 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 mezzo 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 guai guida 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 giornale giornale incontro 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 mod plainse dûmer zehn vasto vasto disco disco assistere assistere mezzo mezzo guaio guaio guida guida giornale giornale incontro incontro suolo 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 costa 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 genitori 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 hanche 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 villaggio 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 taxi mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa corona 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 onesto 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 diverso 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 costa costa genitori genitori hanche hanche villaggio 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 taxi taxi mal di testa mal di testa mal di testa diverso i soldi i soldi i soldi i soldi cioccolato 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 general generalmente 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 paura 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 giungla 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 Spiegare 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 Vero? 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 Moderno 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 Imbarazzato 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 Leggere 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 I soldi I soldi Cioccolato Cioccolato Generalmente Generalmente Paura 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 Giungla Giungla Spiegare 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 leggere gusto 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 indossare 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 senza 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 sciopero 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 spingere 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 trimestre primestre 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 meravigli meravigliarsi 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 tosse nessuno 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 vista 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 gusto gusto indossare indossare senza senza sciopero sciopero spingere spingere primestre primestre meravigliarsi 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 tosse tosse nessuno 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 vista vista chiaramente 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 limite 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 lupo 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 d'accordo attraversamento pedonale attraversamento pedonale l'oro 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 perdere maggior parte maggior parte lavanderia lavanderia giovane limite lupo essere d'accordo attraversamento pedonale loro perdere perdere maggior parte lavanderia giovane giovane sacco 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 piatto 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 scienza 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 ottenere volontà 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 Con volontà. Colla. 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 Coppia. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Sembrare. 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 Pellacanestro. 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 Sacco. Sacco. Piatto. Piatto. Scienza. Cosa. Scienza. Quelcosa. Quelcosa. Volontà. Volontà. Colla. Colla Coppia Coppia Prendere in prestito Prendere in prestito Sembrare Sembrare Pellacanestro Pellacanestro Interessante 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 Nascondere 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 Insetto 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 Spesso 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 Isola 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 Eccitare Ladro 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 Dare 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 Ladro Immagine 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 Interessante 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 Nascondere Nueve Mentre Nascondere Mentre Insetto Mentre Ils Spesso. Isola. Isola. Eccitare. Eccitare. Ladro. Ladro. O. O. Dare. Dare. Immagine. Immagine. Rotolo. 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 Diffusione. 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 Guadagno. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Vita. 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 Fritta. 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 Grotta. Grotta. Grotta Grotta Accedere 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 Prestare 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 Nulla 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 Rotolo Rotolo Diffusione Diffusione Guadagno Guadagno Cartone animato Cartone animato Vita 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 Fretta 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 Grotta Grotta Nulla Accedere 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 Prestare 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 Nulla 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 Terribile Nulla Terribile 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 come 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 vela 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 pulito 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 abbastanza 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 patata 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 corretta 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 Trova. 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 Ogni. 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 Ascolta. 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 Terribile. Terribile. Come. Come. Vela. Vela. Pulito. Pulito. Abbastanza. Abbastanza. Patata. Patata. Corretta. Corretta. Trova. Trova. Ogni. Ogni. Ascolta. Ascolta. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. legato. важно. Importante. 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 Fazzoletto Rispetto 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 Ospedale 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 Filma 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 Ragno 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 Sentire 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 Mordere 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 Conservare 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 Il quarto Il quarto Importante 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 Fazzoletto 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 Rispetto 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 Ospedale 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 Film Film Ragno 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 Sentire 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 Mordere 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 Conservare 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 Ufficio postale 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 Frustrare Ristabilire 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 Polvere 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 Soffio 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 Serratura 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 Ruvido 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 Box Auto Box Auto Box Auto Colpa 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 Tavolo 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ristabilire Ristabilire Polvere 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 Soffio Soffio Minimo Soldi eruto Street Rovido Ruvido Box auto Box auto Colpa Colpa Tavolo Tavolo Cura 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 Attento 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 Fallimento Fallimento Permettere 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 Maniera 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 Condividere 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 Salvare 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 vaso medicina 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 pazzo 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 cura cura attento attento fallimento permettere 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 maniera maniera condividere condividere salvare salvare vaso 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 medicina medicina pazzo pazzo rosa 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 ancora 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 secolo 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 sveglio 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 prendere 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 sveglio bisogno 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 sesto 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 gara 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 abitudine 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 rosa rosa ancora ancora secolo secolo sveglio sveglio prendere prendere bisogno bisogno sesto sesto riempire riempire gara gara abitudine abitudine di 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 grassiare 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 privato cartello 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 strisciare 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 affamato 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 seguire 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 lavoro lacrima dentifricio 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 di di graffiare graffiare privato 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 cartello cartello giocare squire sterk strisciare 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 stamire affamato affamato Seguire Seguire Lavoro Lavoro Lacrima Lacrima Dentifricio Dentifricio Momento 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 Riparazione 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 Bloccare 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 Ottenere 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 comunque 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 fra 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 tirare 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 corsa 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 a buon mercato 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 Riparazione. Bloccare. Bloccare. Ottenere. Ottenere. Comunque. Comunque. Fra. Tirare. Tirare. Corsa. Corsa. A buon mercato. A buon mercato. Dizionario. Dizionario. Quale? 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Caro. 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 Certo. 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 Martello. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Sabbia. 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 Undicesimo. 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 Perdono. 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 A voce alta. A voce alta. A voce alta. A voce alta. Quale? Quale? A voce alta. Una volta. Caro. Caro. Certo. Certo. Martello. Martello. Rompere. Rompere. Sabbia. Sabbia. Undicesimo. Undicesimo. Perdono. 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 A voce alta. A voce alta. Settimo. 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 Giro. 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 Doppio. Doppio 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 Presto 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 Qualunque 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 Popolare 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 Starnuto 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 Nervoso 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 Allievo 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 Introdurre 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 Settimo Settimo Giro Giro Doppio Doppio Presto Presto Qualunque Qualunque Popolare Popolare Starnuto Starnuto Nervoso Nervoso Allievo Allievo Introdurre Introdurre Questi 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 Da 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 Solitario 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 Paggimento Palimento Paggimento Paggimento Palimento rifiuto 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 buio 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 azienda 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 altro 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 questo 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 generale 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 questi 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 da da solitario solitario pavimento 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 rifiuto rifiuto buio buio azienda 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 capire bene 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 stupido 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 erba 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 paradiso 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 esprimere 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 continua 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 intelligente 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 trascorrere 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 capire capire bene bene stupido stupido erba erba paradiso paradiso esprimere esprimere tranne tranne continua continua intelligente intelligente trascorrere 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 car skrr trascrere trasc went 백